Andiamo! Plutone creato! Un giocatore si è unito al Plutone! Li abbiamo danneggiati! Sporazzato nemico danneggiato! L'abbiamo preso! Li abbiamo danneggiati! Li abbiamo danneggiati! Veicolo nemico distrutto! Bel colpo! Bel colpo! Forazzato nemico distrutto! Allora... Beccato! Fermatoio bucato! Centrato! Bel turbo! Non lo vedo più! Mi abbiamo danneggiati! Veicolo nemico distrutto! L'abbiamo preso! Pronti a fuoco! Bel colpo! L'abbiamo preso! Si hanno presi tutti fuori!